Amici del Faro Economia in Luce, ben ritrovati a questa nuova pillola. Anche oggi abbiamo preso un tema scottante, quello del TFR, lo valuteremo insieme a voi per capire se ci conviene o meno avere nelle nostre buste paga alle liquidazioni mensili di queste somme. Partiamo da un'analisi che abbiamo fatto sulla tassazione del TFR e ci siamo accorti che alla fine fino a 15.000 euro diciamo non subisce alcuna influenza la liquidazione mensilizzata del TFR. Purtroppo da sopra i 15.000 euro in avanti la tassazione è ben rilevante e parte da un 27% a un 43%, perché con la manovra che si sta pensando la tassazione non è separata come per il TFR che viene liquidato alla fine del rapporto di lavoro, ma è proporzionale al reddito percepito. Ecco che già non converrebbe ritirare il TFR se si ha una tassazione superiore ai 15.000. Abbiamo provato di conseguenza a fare una valutazione su tre possibili alternative che ci troviamo davanti nel momento in cui si parla di TFR. La prima è lasciarlo direttamente in azienda, la seconda è avere il mensilizzato della manovra Renzi, la terza è di chiedere un acconto al datore di lavoro. Allora, nel primo caso, lasciandolo in azienda, parliamo su un reddito, e vale per tutte e tre le ipotesi, di 20.000, la quota che noi andiamo ad accantonare è di 1.381,48. con un'aliquota IRPEF media del 24%. Allora, nel primo caso, se noi lasciamo il TFR in azienda, andremo a pagare a tassazione separata 332 euro, quindi significa che poi, aggiungendo una rivalutazione che noi abbiamo sul TFR, perché sappiamo che lasciandolo in azienda il TFR viene rivalutato annualmente e abbiamo calcolato un 23 euro, il tutto produce che abbiamo un costo aziendale, cioè l'azienda spenderà per il TFR 1.404 euro e daremo liquido al lavoratore dipendente. Per esempio, solo nel caso di accantonamento fatto con questo sistema, lui percepirà 1.072 euro. Caso in cui invece, adesso andiamo ad analizzare, si attuasse la mensilizzazione del TFR con la manovra Renzi. Allora, partiamo sempre che il TFR che noi andremo ad accantonare è 1.381, però lo andiamo a rateizzare in 12 mesi, quindi diventa 115 euro. Successivamente dobbiamo tassarlo a tassazione ordinaria e quindi noi qui andiamo a pagare di IRPEF 36 euro per 12 mesi e di addizionale all'IRPEF 2 euro sempre per 12 mesi. Abbiamo sempre un accesso di rivalutazione tramite accesso al fondo ABI di 23 euro, ok? Quindi questo tipo di vantaggio o svantaggio per cui l'azienda può rivalersi, può andare a chiedere aiuti alle banche per pagare il TFR. Morale della faccenda, ci troviamo con un costo aziendale di 1.283 euro e un liquidato al dipendente sulla famosa somma iniziale di 1.381 di 925 euro. Andiamo a vedere la situazione prevista comunque dal contratto collettivo, che il lavoratore dipendente può chiedere un acconto per ipotesi al datore di lavoro. Sempre sulla quota di 1.381 euro pagherà sull'acconto solo 332 euro di tassazione separata. Di conseguenza abbiamo 1.381 euro di costo aziendale, mentre netto al lavoratore dipendente finiscono 1.049 euro. Abbiamo fatto questa valutazione proprio per far capire se noi dobbiamo dare dei soldi ai lavoratori dipendenti, chiaramente non possiamo ragionare col concetto che da 1.381 euro ne percepiscano 925 liquidi, perché la quota di differenza chiaramente, capiamo bene, va a perdersi fra tasse
e quindi hanno meno e sembra attragga questa manovra un po' le tasse piuttosto che aver dato impulso al commercio o ai consumi. A questo punto ci siamo posti la domanda e abbiamo valutato i pro e i contro delle tre possibilità che adesso un lavoratore dipendente avrebbe nel momento in cui viene emanata la manovra Renzi. La prima, di tenere il TFR in busta paga e quindi di averlo mensilizzato. Allora, abbiamo come pro che rientriamo in possesso di una somma economica e che possiamo destinarla ai nostri consumi. Il contro però è che riduciamo molto sensibilmente quello che è l'accantonamento futuro, e questo va ragionato soprattutto in presenza di fondi pensioni o di quei sistemi che danno delle performance di rendimento, cioè la famosa pensione o rivalutazione. Il TFR lasciato in azienda comunque ha un trattamento fiscale neutro esclusivamente, quindi non prelevandolo ma lasciando in azienda. Noi abbiamo una tassazione separata, invece prelevandolo subito abbiamo una tassazione che è del minimo 23%, e questo è un punto a discapito per quanto riguarda l'aspetto di mensilizzare il TFR, tenendo presente sempre che fino a 15.000 euro l'imposta non è efficiente. TFR lasciato al datore di lavoro la gestione dell'INPS. Rivalutazione è sicuramente certa ed è consistente, abbiamo visto prima 23 euro su 1.381 euro di accantonato, la possibilità di chiedere anticipazioni anche se con condizioni meno di favore rispetto al fondo pensione che vedremo poco. Di contro però abbiamo che i rendimenti medi sono minori, chiaramente non abbiamo nel TFR gestito dall'azienda un investimento in fondi, in obbligazioni o altro rispetto ai fondi pensioni, sono tenuti lì e l'indice diciamo di rivalutazione è dato alla Commissione di Vigilanza sui fondi pensione, la quale ha anche detto fra le altre cose che fra il 2006 e il 2013 solo in 3 anni, e che sono il 2007, il 2008 e il 2011, i fondi pensione hanno avuto una minor resa rispetto che al TFR lasciato al datore di lavoro. Guardiamo adesso per esempio il TFR dato ai fondi pensione. Il TFR dato ai fondi pensione ottiene chiaramente con il contributo del datore di lavoro, quindi io quando decido di passare al fondo pensione il mio datore di lavoro mi dà comunque un contributo. Ha un rendimento sicuramente medio migliore del TFR lasciato in azienda, perché chiaramente i TFR gestiti di fondi pensione vengono immessi nel mercato finanziario e quindi devono dare dei rendimenti. Dall'altra parte anche il costo fiscale, cioè nel momento in cui io li vado ad incassare, ha una performance migliore rispetto che al TFR mensilizzato, in quanto noi andremo a pagare il 9% contro il 23% con la tassazione separata. Di contro abbiamo però che chiaramente le garanzie di rendimento su un fondo pensione non ci sono, noi siamo in preda al mercato finanziario, per cui possono esserci aumenti oppure no. L'investimento è risposto chiaramente ai rischi dei mercati finanziari, quindi posso anche avere una perdita e quindi in quell'anno avere meno di quanto verso, e un'elevata incidenza di costi del gestore dei fondi diciamo pensione può abbassare e ridurre notevolmente la performance del fondo stesso. Ecco, queste sono le analisi che abbiamo fatto sulle 3 soluzioni, 2 effettive e una teorica che avremo. Dovremmo fare anche una riflessione che è questa: il TFR viene concessa la liquidazione in busta paga solo ai lavoratori dipendenti delle imprese private, a quelli delle imprese statali o parastatali no. E questo secondo noi è significativo nel capire che si rimanda il balzello solamente alle imprese private, probabilmente penalizzandole di più. È tutto per questa puntata, vi auguro una buona serata e vi rimando alla prossima pillola del Faro, che vi ricordo va in onda il mercoledì su questa emittente alle ore 20. Un saluto a tutti.